Dopo la vittoria rimonta nel derby contro l'RSC Riposto, il Giare torna tra le mura amiche per ospitare il Serra di Falco, avversario fin qui imbattuto e che ha pareggiato tutte le partite giocate per 1-1. Per l'11 iniziale odierno, mister Catena non può ancora contare su Sardo in difesa, al quale si aggiungono le assenze degli infortunati Urso e Lopez. Dunque spazio subito al neoacquisto Giovanni Spambinato al centro con Davide Nicotra. A sinistra viene arretrato dal centrocampo Barbagallo. I due mediani sono Ancione e Cristaldi. In attacco come contro il Santa Venerina giocano Leotta e Tornitore sulle ali, Sinata trequartista alle spalle di Mongelli. Ritmi bassi nei primi 20 minuti di gioco, Spampinato cerca Sinatra, di prima per Tornitore, apre bene su Leotta a sinistra. Può andare all'1 contro 1 Leotta, uno sguardo in mezzo, il cross ancora per Tornitore, anticipato sul più bello. Ancione si libera con una finta di corpo e lancia sulla fascia destra per Tornitore. Punta Di Marco, sterzata di Tornitore. Il cross mancino al centro per Mongelli che manca di testa l'appuntamento col gol. Si fanno vedere anche gli ospiti in avanti. Rimessa laterale di Nuccio, lungo all'interno dell'area. La palla passa. Non si capiscono Spambinato e Tomaselli e Piazza ne approfitta e segna alla prima vera occasione. Un gol praticamente regalato dal Giarre. Il Serra di Falco va in vantaggio con Piazza. Ultimo minuto del primo tempo. Gli ospiti attaccano dopo il gol dell'1-0. Piazza vede il movimento di Mastro Simone, lo serve, Mastro Simone il tiro, grande parata di Tomaselli. Nella ripresa i gialloblu alzano subito i ritmi e schiacciano gli avversari nella propria metà campo. Sinatra riceve da Leotta, attorniato da 4 difensori, poi scarica su Mongelli in aria. Mongelli, il cross basso per Barbagallo, respinge Rigata con i piedi. Sinatra spinge sulla destra, prova ad accentrarsi, salta un avversario con una grande finta e poi la lascia a Mongelli. Mongelli, la conclusione! Grande parata di Rigata che la toglie da sotto l'incrocio. Pressing furibondo dei giarresi che provano a recuperare palla. Ci riesce qui Ancione che la porta via Giardina. Ancione, scarico a destra per Leotta. Leotta, il cross sul secondo palo, testa di Mongelli, traversa. Continua l'assedio dei padroni di casa. Barbagallo, il cross, libera la difesa, alimenta l'azione però Ancione che allarga nuovamente a sinistra verso Barbagallo. Il controllo, Barbagallo, il traversone dentro per Mongelli di testa, sfiora il palo, sfortunatissimo l'attaccante giallo-blu. Primo cambio per mister Catania, fuori Sinatra, dentro Dumitrascu al debutto stagionale. 64esimo, Ancione va al lancio lungo a cercare Dumitrascu che fa scorrere per Mongelli. Mongelli la lavora col petto e poi serve in profondità Dumitrascu che parte accelerando sulla sinistra. Dumitrascu, il cross, lascia scorrere Leotta. Mongelli la conclusione, ancora fuori. Doppio cambio per mister Catania, fuori Cristaldi e Davide Nicotra, dentro Bozzanga e Luca Nicotra. Ancione in profondità per Mongelli che la mette giù col petto e si allarga a destra. Resiste una carica del difensore, il traversone teso, ci mette la mano Licata, poi libera temporaneamente la difesa. Tornitore tiene viva la manovra, ancora Tornitore, cross dall'altra parte per Mongelli, palo esterno. Forcing senza sosta del giallo-blu, Barbagallo alza la testa, mette morbida verso l'aria, lascia scorrere Tornitore, tocca Mongelli, Leotta da pochi passi, alto sopra la traversa. Serra di Falco che non riesce più a uscire, chiuso nella propria metà campo. Barbagallo per Ancione. Ancione morbido sul secondo palo verso Leotta, il controllo. Leotta, il traversone in aria, Nicotra l'acrobazia, miracolo di Licata e poi la difesa allontana. Minuto 79, punizione affidata a Leotta che va a lungo sul secondo palo verso Mongelli, miracolo ancora di Licata, poi Spambinato, salvataggio, arriva Bozzanga che rompe il sortileggio che c'era sulla porta del Serra di Falco e trova il pareggio, il primo gol con la maglia giallo-blu in 2 anni per Daniele Bozzanga. Nel momento più importante il Giarre trova il pareggio, adesso si apre la caccia al vantaggio, punizione di Bozzanga in aria per Mongelli che colpisce male. Ancione nel cerchio di centrocampo, smista su Bozzanga. Si fa vedere Barbagallo che riceve. Barbagallo, un ennesimo cross. Torre di Mongelli, ci arriva Tornitore che anticipa il portiere. Vincenzo Tornitore, l'uomo della provvidenza, ancora a segno. Secondo gol consecutivo, secondo gol pesantissimo. Dopo quello del derby che valso 3 punti, anche questo può valere 3 punti. Un'altra rimonta, un'altra vittoria delle fortissime emozioni. Il Giarre supera il Serra di Falco mettendo in campo un cuore e una voglia infiniti. Ad un primo tempo giocato sotto ritmo ha fatto da contrattare una ripresa giocata con incessante furore agonistico, tantissime occasioni e bel gioco. La squadra di Sebi Catania deve limare ancora qualcosa perché ancora un'indecisione difensiva poteva costare cara, ma la strada vista nel secondo tempo è quella giusta.
Gialloblu adesso soli al secondo posto in classifica, a -2 dal Camara. Sabato prossimo trasferta tutt'altro che semplice contro il Santa Domenica Vittoria, partita da affrontare con la massima attenzione.